Qualcuno era dello squinsano perché era nato a Squinsano. Qualcuno era dello squinsano grazie a suo padre. Qualcuno era dello squinsano perché andava sempre in curva nord. Qualcuno era dello squinsano perché lo squinsanese è una brava persona. Qualcuno era dello squinsano per moda. Qualcuno per principio, qualcun altro per frustrazione. Qualcuno era dello squinsano perché pensava di poter essere vivo e felice solo in curva norte. Qualcuno era dello squinsano perché beveva il vino e si commuoveva le trasferte. Qualcuno era dello squinsano perché era talmente affascinato dagli squinsanesi che voleva essere uno di loro. Qualcuno credeva di essere dello squinsano e forse era qualcos'altro. Noi non siamo dello squinsano perché noi siamo squinsano. E lo difenderemo insieme.